Musica Olio, dove stiamo andando? Andiamo alle piste del bullying Non voglio giocare a bullying, ma scacchi Ma la vuoi finire con questi scacchi? Voglio insegnarti a giocare a bullying e vedrai, ti piacerà Oh, meglio un uovo oggi che una collina domani Meglio un uovo oggi Avanti, andiamo Vedi Staglio, questa qui è una vera pista da bullying Sì, ho capito bene E alla fine della pista ci sono i birilli Sì, li vedo Lo scopo finale del gioco è di buttare giù tutti quanti i birilli Con questa boccia, hai capito Staglio? Sì, ho capito tutto Bene, e ora stai a guardare me Meglio, perché mai hai preso la boccia dalle mie mani? Ma perché questa è piena di buchi? Non vedi? Ci deve essere un topo da queste parti Dammi quella boccia Ci deve essere un topo da queste parti Ora stai a guardare come lancia un vero campione Ottimo, è uno strike Non vedi che tutti i birilli sono accaduti? Oh no, ho osservato solo il campione in azione Osservati il campione in azione Prova tu Bene, Oreo, ma io preferisco sempre gli scocchi Mi dismiori, Oreo, mi dismiori La prossima volta tira verso i birilli, Staglio Oh no, Oreo, ci sono piaccati all'appare lì Accidenti, anche stavolta deve essere un tiro di qualche principiante idiota È tua questa boccia? No, è tua La riconosco dei buchi fatti dal topo La ringrazio per avermela riportata Posso riprendermela? Ma certo E fa in modo che non succeda mai più, ciccione Cosa non deve succedere mai più, ciccione? E io che ne so Tieni, provo a fare un altro tiro Preferirei di più giocare a scocchi? Forse gli ho dato un movimento rotatorio all'indietro Oh, attenzione Questi non sono principianti, sono criminali Se non la piantano, li riduco in polpette con contorno di broccoli Quella è la sua boccia, si ricorda? È una bella giornata per giocare a Buring, vero? E non riprovarci più, ciccione Non riprovarci a che fare, ciccione E che cosa ne so io Vuoi farmi il piacere di smetterla di chiamarmi ciccione? È una prova di nuovo D'accordo Ma io continuo a preferire gli scocchi Adesso hanno proprio oltrepassato i limiti Con quei due farò un intero menù Li ridurrò in spezzatine, in polpettone ripieno In arrosto fumicato Li attenderò E non fatevi più vedere da queste parti Io vi arrostirò alla braccia Aiuto Staglio, corri, corri Staglio, scappa, aiuto Ora ci proverò io a giocare a Buring Che cosa c'è Staglio? Ti dispiace se continuo a preferire i miei scocchi? Certamente no